Ma che aspettate a batterci le mani, a metter le bandiere sul balcone? Sono arrivati i re dei giarlatani, i veri guitti sopra il carrozzone. Venite tutti in cazza fra due ore, vi riempirete gli occhi di parole, la gola di sospiri per amore, e poi farà tremila capriole. Napoleone primo andava a matto per sto dramma, e ogni sera con la sua mamma ci veniva ad ascoltar. Napoleone di prancia piange ancora e si dispera, da quel dì che verso sera cena andammo senza recitare. Napoleone primo andava a matto per amore, e poi farà tremila capriole.